Don Erio, l'inaugurazione di questo asilo è un segno di speranza per Cavezzo, ma direi per tutta la bassa appunto provata dal terremoto, ed è anche il segno che insomma bisogna ripartire dai bambini. Sì, segno di speranza prima di tutto perché ogni inaugurazione di un istituto educativo è grande segno di speranza, si punta al futuro quando si inaugura una scuola. Poi è segno di speranza in particolare qui a Cavezzo perché, come ha detto il parroco Don Giancarlo, il giorno del terremoto della seconda scossa, il 29 maggio 2012, è sfuggita la frase è finito tutto, era crollata anche la scuola e invece nel giro di qualche anno si è ricostruito tutto per la tenacia delle persone che tengono a questa scuola. E poi è segno di speranza perché ogni volta che si fa qualcosa per i bambini è come se si rimettesse al centro l'essenziale, l'affetto che conta, il bisogno di affidarsi. È segno di speranza perché i bambini stessi sono segno di speranza. Dopo 4 anni in cui i bimbi e gli insegnanti hanno esercitato il loro servizio, hanno fatto scuola in strutture di emergenza, addirittura per un po' di tempo anche sotto delle tende. Ecco, tornare qui vuol dire proprio tornare a casa in una situazione di eccellenza, perché questa scuola direi che è una delle più belle che possiamo vedere, anche perché è stata costruita ex novo. E poi importante anche perché è una delle tante pietre che mettiamo per la ricostruzione del paese. Sono state ricostruite le scuole elementari, tanti palazzi. Siamo in attesa di poter cominciare anche i lavori per la chiesa parrocchiale, per le opere parrocchiali, perciò una giornata che aspettavamo, e vedo la presenza di tanti genitori, di tanti parrocchiani, e siamo soddisfatti anche perché abbiamo avuto tantissimi benefattori che ci hanno aiutato per ricostruire quest'opera. Questa è una giornata di grandissima emozione per tutta la comunità di Cavezzo, perché il segnale di riaprire la scuola paritaria San Vincenzo De Paoli è un tassello fondamentale della nostra ricostruzione, che è una ricostruzione non solo materiale ma anche di speranza nel futuro e di rilancio del territorio. Oggi si parla di bambini, si parla di educazione, si parla di apprendimento, e quindi sono tutti concetti che riguardano il futuro della nostra comunità, su cui è importante investire, e quindi a questo proposito è importante anche ringraziare tutte le persone che hanno fatto sopravvivere in una situazione comunque precaria la scuola e che oggi finalmente vedono i loro sacrifici ripagati.